Vai, in bocca al lupa Vai Vai Sinistra 4 50 In pica sinistra, diventa sinistra 3 In pica sinistra Diventa sinistra Destra 3, in pica sinistra, chiude 2 In pica destra 30, attenzione Attenzione, attenzione Destra, sinistra 1, stretta Destra, sinistra 1, stretta Per sinistra 3, 2 volte 1 e 2 Vai, in tornante, destra, apri In tornante, destra, apri 30 30, destra 3 30, destra 3, per sinistra 3 Vai, sinistra 4, più Vai, 50 Taglia tutto E vai, in sinistra 4 Vai, per destra 3, sconnessa Vai, in tornante, sinistro Ritardo in tornante, destro Tornante, sinistro Ritardo in tornante, destro Vai, in vito, sinistro Attenzione, stacca destra 1 Per sinistra 1 50 E sconnessa, e sconnessa In ingresso, sinistro 50, ingresso Vai, in sinistra 2 50 Sinistra 3, tonda In sinistra 3, per destra 2 Sinistra 3, in destra 2 Vai, in vito, sinistro 20 20 In destra 3, più Per prima, destra sinistra Vai, 50 Dosto pieno Al fine, muro stacca Destra 2, più 50 Shigan In ingresso, sinistro In sinistra 3 In sinistra 3 Fine, primo giro Sinistra 3, fine, primo giro Vai Sinistra 4 50 In piega sinistra Diventa sinistra 3 Per destra 3 Ok Pica sinistra Chiude 2 In piega destra Attenzione, destra sinistra 1 Stretta Destra sinistra 1 Stretta Per sinistra 3 Due volte Sinistra 3, due volte Vai, intornate destro Apre 30 Apre 30 Desta 3 Desta 3 30 Desta 3, per sinistra 3 Desta 3 Per sinistra 3 Bravo Vai in sinistra 4 Più Vai 50 Taglia tutto In sinistra 4 In destra C'è sconnessa Vai per tornante sinistro Ritarda Intornante destro Ritarda Intornante destro Bravo Intornante destro Vai in vito sinistro Attenzione Attenzione Stacca tutto Stacca destra 1 Stacca destra 1 Vai in sinistra 1 50 Scicato ingresso sinistro Vai in sinistra 2 Bravo 50 Sinistra 3 Scuta tonda In sinistra 3 Per destra 2 In sinistra 3 Destra 2 Vai in vito sinistro 20 In piegata In destra 3 Più Per piegata destra sinistra Vai 50 Dosso pieno Alpino il muro stacca Destra 2 Più 50 Scicato ingresso sinistro In sinistra 3 Fine secondo giro Vai in sinistra 4 50 In piegata sinistra Diventa sinistra 3 In destra 3 Per piegata sinistra Chiude 2 In piegata destra 30 Attenzione Destra Destra sinistra 1 Stretta Per sinistra 3 Due volte Vai in tornante destro In tornante destro 30 Destra 3 30 In destra 3 Per sinistra 3 Vai in sinistra 4 Più Allora In destra 3 Vai Vai in sinistra 4 Più 50 Taglia tutto In sinistra 4 Vai per destra C'è sconnessa C'è sconnessa C'è sconnessa Vai per tornante sinistra In ritarda In tornante destro Vai In piedo sinistro Attenzione Stacca destra 1 Attenzione Stacca destra 1 Per sinistra 1 50 Scicato ingresso sinistro Vai in sinistra 2 Vai in sinistra 2 Sinistra 3 Dovanda In sinistra 3 Per destra 2 Vai in piedo sinistro 20 In destra 3 Più Per destra sinistra Vai 50 Dosto pieno Al fine Stacca destra 2 Più 50 C'è sconnessa In ingresso sinistro Oh mio Dio In sinistra 3 In sinistra 3 Piene destra giro Adesso vai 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 Marco Sì sconnessa Sì sconnessa Quattro 50 Pega sinistra Diventa sinistra 3 In destra 3 Più Adesso c'è per spiega sinistra Ecco del 2 Vai 30 Attenzione In destra Sinistra 1 Adesso sinistra 1 Stretta Per sinistra 3 2 volte Vai in tornanti a destra In tornanti a destra In tornanti a destra In tornanti a destra Obre 30 In tornanti a destra 3 In tornanti a destra 3 Per sinistra 3 In tornanti a destra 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 Vai, vai in via sinistro Attenzione, d'altra, scena per destra 1 Destra 1 Per sinistra 1, 50 Scendendo in viazzo sinistro Vai, sinistra 2 50 Sinistra 2 Vai, sinistra 3 In sinistra 3 In sinistra 2 Vai in via sinistro 20 In sinistra, in sinistra In sinistra In sinistra 100% buono Pesaccio C'è tanta In sinistra, in marco In sinistra, in sinistra Puoi Attenzione, vai In sinistra, in marco, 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 marco Guarda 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 Un masco Guarda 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 Guarda